Dopo diversi autori, adesso abbiamo un'autrice che è Rossana Bazzano, è mediterranea in ogni suo sentire, è siciliana di nascita e napoletana di adozione, insignita di numerosi premi e presente in diverse antologie. Ha pubblicato cinque libri, di cui tre per bambini. Cura un blog di poesia molto seguito, che è l'Olivo Saraceno. Per quattro edizioni, dal 2005 al 2008, viene insignita del Premio Internazionale alla Cultura, per la poesia del trofeo Medusa Aurea, bandito dall'Accademia Internazionale di Arte Moderna di Roma. Rosanna Bazzano. Buonasera, io sono col pc perché portare 10.000 foglie che faccio cadere puntualmente, sono un po' maldestra. Bene, e anche perché vengo sempre volendo leggere una cosa, poi ne leggo tutt'altra, quindi era utile portarsi il pc. La prima cosa che vi faccio ascoltare, io penso che quando si legga in pubblico vanno bene le cose che sono un po' più ritmate, le cose un po' più incalzanti. Non è proprio il mio modo usuale di scrivere, però talvolta lo faccio e mi piace per certi argomenti. Questa poesia si chiama Amore. Si accordava bene con la prima canzone che è stata trasmessa. Amore cura, che mi infili le calze nei giorni terribili del mio dolore. Amore che taci e dai per scontato, che pure il male sia solo amore. Amore tremolo, amore saggio, amore tanto, amore coraggio. Amore pane, amore bere, amore che sangue dentro le vene, amore profumo di tutte le rose. Amore semplice dentro le cose, amore pagante, il più caro pedaggio. Amore riposo, amore foraggio, amore leggero, che lascia il peso della tristezza sull'uscio di casa. Amore silenzio, amore carezza, amore sincero, amore certezza. Amore bacio sopra il cuscino, amore notte, amore mattino. Amore tazza di latte e biscotti e cuore infranto sui vetri rotti. Amore luce per far luce al giorno, amore andata, amore ritorno. Amore che parto col cuore grosso, amore ferito senza rimorso. Amore perdono, amore costanza, amore scordato dentro una stanza, amore accogliente. Amore per bene, amore che aspetta, che piace alla gente. Amore composto, amore ortodosso e amore passione. Amore peccato, amore rischio non calcolato, amore avaro e maledetto. Amore nudo, legato al letto, amore bugiardo. Amore scontento, amore di brace, che il fuoco si è spento. Amore che corre veloce veloce, amore che grido, ma non ho più voce. Amore testardo, vorace e violento. Amore bastardo, amore sgomento, che strappa la vita che covavi dentro. Che strappa i veli, che strappa il passato. Che non è più vita, ma è solo reato. Che ti lascia arsa, bruciata di dentro. Che non ti libera, se non morendo. E poi, visto che la lingua napoletana pare averla fatta da padrone fino adesso, qualcosa che sia un po' più simpatico. Mi sono divertita un po' a scrivere. Visto che non ci sono state nel novecento grandi poetesse napoletane, ho detto, chissà, ora arrivo io. E mi sono chiusa i capi, non dottora. Che mi ha curato la tosse e l'influenza. Una freva anzista, specie se io voleva. Che quando io guardavo, io s'allievo. Mi ha giudato tanta ammaricina, che la casa mi ha già fatto una provvista. E tanto che ha giudato la farmacia. Che ora mi piace pure il farmacista. E chiudo con una riscrittura. A me ogni tanto piace tradurre in napoletano qualcosa che mi sembra adatta alla lingua napoletana. Questa è una riscrittura della mia poetessa preferita, Anna Akhmatova. Che è una donna forte. E a me piacciono le donne forti. La poesia della Akhmatova si intitola in genere col primo verso. Ah, tu pensavi che io fossi una. La mia riscrittura. avevo fatto questa bella pensata. Che io fossi una cosa che si può scordare. Che chi ha niente mettendo un'occhiata sotto il cavallo a me far scarpassare. O che ha fatto chiaro e va accattando 100 misture di acqua fatturata. Che poi poi sfregge di che vieni a l'anno a farzuletta e morta profumata. La mia riscrittura è un'occhiata. La mia riscrittura è un'occhiata. La mia riscrittura è un'occhiata. E non ti guarda il raggio ma anche un'occhiata. Non ti guarda il raggio ma non ti guarda più niente. Tu giuro il pomeriggio è un'occhiata. E per sospire tutto va sardente. Non torna più. Per me può morire accisa. Grazie. Grazie.